Io non so che cosa sei o di che cosa sei capace ma le persone accanto a te muoiono o muoiono o ricevono una nuova vita da te Credevo fosse morta Forse l'ho sperato Ho soltanto una domanda Tu non sei un fantasma? Non è assolutamente la ragazza che finge di essere Lei non porta fortuna Lei è il male, il diavolo Tu sei venuta qui perché vuoi vendicarti Io voglio porre rimedio a quello che ho fatto E come vorresti farlo? Sentiamo E come vorresti farlo? Sentiamo